La libertà. La libertà è un gran tesoro. E tante la perdono. Povere scemi. Le donne. Ma non tocca a me parlarne male. Guardatemi. Non sono più una ragazza. Ho qualche annetto. Tu quanti anni mi dai? Puoi rispondermi. 32. Cafone. Non sono bella. Ma ho avuto le mie buone occasioni. Eppure, non ho mai voluto sposarmi. Perché se qualcuno volesse sposarmi, ci sarebbe una piccola difficoltà. Io non lo vorrei. Perché se avessi sposato tutti quelli che sono venuti in questo albergo, oggi avrei un sacco di mariti. E c'è passato di tutto qui. Ricchi sfondati, poveri in canna, persino qualche nobile. Ma la nobiltà non fa per me. La ricchezza. La ricchezza la stimo. E non la stimo. Tutto il mio piacere è vedermi servita, sognata, adorata. Questa è la mia debolezza. Perché? Non è la debolezza di tutte le donne. Sposarmi. Ma io non ci penso nemmeno di sposarmi. Io non ho bisogno di nessuno. Vivo onestamente, godo della mia libertà, tratto con tutti. E non mi innamoro mai. Anche se il tipo che sta nell'altra stanza, un certo signor cavaliere, che secondo me cavaliere non è. Insomma, questo signor cavaliere, rustico come un orso, che mi tratta così bruscamente. È da 4 giorni nel mio albergo e non ha avuto ancora il piacere di trattare con me. Cioè, io non dico che tutti si debbano innamorare di me in un attimo, ma disprezzarmi così mi ci mangio il fegato. Quegli altri due scemi che mi sbavano dietro mi hanno detto che è nemico delle donne, nemico di noi, che siamo la cosa migliore che abbia prodotto la bella madre natura. Povero pazzo. Non avrà trovato quella che fa per lui, ma la troverà. Sì, la troverà. Anzi, mi sa che l'ha già trovata. She is benediction. She is addicted to him. She is a good connection. She is connected with him. Here I go and I don't know why I flow so. This is the good base taken over me. Io non vado mai in camera dei miei clienti. Guardate, ci vengo. Ci vengo perché mi piace un sacco. No, non pretendo.
Mi piace perché non sei una femminuccia. Perché non sei di quelli che si innamorano. Mica come quei due che vengono qui in albergo e pretendono di fare l'amore con la padrona. Io ho altro per la testa. E poi, quando mi fanno i complimenti, rido come una pazza. E sì, capo. Ti posso chiamare, capo? Io non ho altro di buono che la sincerità. Gli uomini effeminati non li posso proprio vedere. Ma tu no. Bravissimo. Conservati sempre così. Dammi la mano. Dammi. È pulito. Ecco, questa è la prima volta che ho l'onore di stringere la mano a un uomo che pensa veramente da uomo. Io vado, capo. Ho delle faccende da sbrigare in albergo. Questi sono i miei unici amori, i miei unici passatempi. Se hai bisogno di qualcosa, fammi sapere. Ciao. Mi deve cadere il naso se entro stasera non si innamora di me. Però sento anch'io qualcosa. Qualcosa che non ho più sentito. Ma non voglio impazzire per gli uomini. E tantomeno per uno che odia le donne. E che forse per prendermi in giro. Adesso viene qui a tentarmi. Mi verso e mi crede vino. Facciamo un brindisi. Me l'ha insegnato mia nonna. Viva Bacco e viva amore. L'uno e l'altro ci consola. Uno passa per la gola, l'altro va dagli occhi al cuore. Bevo il vino. Con gli occhi poi faccio quel che fate voi. L'impresa è fatta. Il suo cuore è in fuoco, in fiamme, in cenere. Un uomo che non poteva vedere le donne. Oggi chiede amore. Thank you.
grazie al cielo, è partito. Sì, ho qualche rimorso. Ho rischiato troppo. Però mi sono divertita. Mi sono divertita un sacco. Dai, era solo uno scherzo. Io sono una donna e nessuno mi può comandare. Tenetelo a mente. Approfittate di quello che avete visto. E se avete qualche dubbio, tipo cedere o innamorarvi del primo che incontrate, pensate ai trucchi imparati questa sera. Ah, e ricordatevi della locandiera.